L'amicizia è come un giardino da coltivare giorno per giorno e i suoi fiori allora daranno dei colori inebrianti, dei profumi sgargianti. Si svelerà piano piano con fiducia tra i suoi petali come una rosa, come quel bocciolo che custodisce in segreto ogni petalo del tuo cuore. Ti mostrerà la profondità del tuo essere, quello più prezioso, come l'aria che respiri, come l'edera che cresce incessante, quella che rimarrà vinghiata per tutta la vita. Allora capirai che quello che senti è per sempre e non scordare mai di raccogliere con gentilezza e rispetto i fiori morti, dissecati e i rami abbandonati. Grazie per la visione!